la terra tra i mari, anima mia. Terra dell'anima mia, rossa come il sangue e la passione, rossa come le donne che ballano la pizzica, gialla come il sole che risplende, bianca come le nuvole gioiose che non promettono mai pioggia ma danzano cullate dal vento che è amico e creatore, verde come le immense distese di ulivo eterno, blu come il cielo e il mare che lambisce e bacia la terra natia, terra dell'anima mia, in cui ho un piacere perdersi per poi ritrovarsi più intere di prima, per poi ritrovarsi con il sole negli occhi, con il mare nel cuore e con l'amore nel sangue. È l'amore che esce dal cuore e ti arriva dritto dentro all'anima. Ogni parte di te ti fa ballare, ti fa sentire il ritmo di una vita che ti sembrava ormai inarrivabile e dimenticata. Terra dai sapori forti e dal cuore grande, paradiso terrestre di ancestrale allegria, terra dell'umanità, perché non esiste stato e luogo in questa terra, ma solo stato in anima, in amore. E chiudo gli occhi per ritrovarmi nelle strade bianche di Lecce, nel mare placido di Gallipoli, nelle terre sconfinate di ulivi e di pace, per trovarmi alla fine della terra, la terra senza confine di Leuca. Bisogna lasciarsi contagiare, bisogna immergersi nel sogno per poter vivere la più grande realtà. È la casa del mio cuore, è la gioia dei miei occhi, è il luogo a cui sento di appartenere. Non si sceglie, l'amore arriva e non lo puoi fermare. A passi di pizzica sale il ritmo della vita bella, della vita senza il tempo dell'orologio, il tempo scandito solo dai battiti. Il vento ti accarezza la pelle, la purezza del mare porta il messaggio del cielo. Non esiste finisterre, non esistono limiti, non ci sono paure. La gioia cresce dentro i muri e si riflette negli occhi di gente semplice e sincera, che spesso abbandona la terra del sole, ma il sole lo porta nel cuore. La magia non si può spiegare, si può soltanto vivere, proprio come l'amore. E questa terra ti entra dentro e arriva a un punto senza ritorno. Lei ti ama e tu ti ami lei e tutto è possibile. La felicità non era poi così lontana. La felicità è una cosa semplice. La luce del sole, il manto del mare, la voce del vento, ora sì. Dopo aver tanto peregrinato, sono a casa.